Quando eri ancora una bambina, ti piacevano gli uccelli piccoli, ma crescendo hai imparato. Sei la cosa più bella che abbia mai visto. Sembri Maurizio Merluzzo. Che più piccolo è il cervello, più piccolo è l'uccello. Sto cercando mio padre. È un ladro. Mi hai saltato alla luce. Hai visto quanto è brutto? Fuggi sciocca! Guarda un'arroganza. Chi ha parlato? Il lato? Ma l'accento francese. Certo, come nel vecchio cartone. Vuole una tazza di mio figlio? Sai come scorreggia una tazza? Ma qui non annaffiate mai le piante. Il padrone butta sempre tutta l'acqua. In pratica annaffia il pavimento. L'hai annaffiata? No! Vai via da qui! Via! Via! Alza di bestia. Devi andare a scuola. Al contadino non for sopire. Quanto è buono il formaggio. Con le pere. Sono tutti gli autori famosi? No, sono quelli degli youtuber. No. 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 All'uccella piccola, sì! All'uccella piccola, sì!